Napoleone e la caduta della Serenissima. Nell'immaginario collettivo, Napoleone appare con espressione corrucciata, con la mano sullo stomaco e con il solito berretto da torero. Io invece me lo immagino diverso, che ride. E che cos'ha da ridere? Perché c'è stato un episodio in cui, colto da una irrefrenabile ilarità, ha continuato a ridere insieme al suo entourage e andava avanti a fare battute, rideva per tutto il viaggio. Perché? Perché aveva appena firmato con i veneziani un trattato, il trattato di Santa Eufemia. Questo trattato era stato stipulato e messo per iscritto da Jean Landrieu, capo del Bureau Secret, cioè capo dei servizi segreti francesi. Lui aveva fatto venire al cospetto di Napoleone, scelto il rappresentante veneziano Rocco Sanfermo, sulla cui affidabilità oggi a posteriori possiamo avere dei dubbi, in quanto successivamente fu membro della municipalità democratica filo-francese. E cosa diceva questo trattato? Articolo primo: la Repubblica di Venezia sarà neutra. E fin qui è perfettamente comprensibile. Venezia si ritrovava con due eserciti nel proprio territorio, da una parte i francesi, di cui peraltro era l'unico Stato d'Europa che aveva riconosciuto ufficialmente la Repubblica rivoluzionaria. Dall'altra parte c'erano gli Asburgo, i nemici storici di Venezia, e quindi si trovava tra l'incudine e il martello. La Repubblica di Venezia sarà neutrale e non armata per tutto il tempo in cui l'Italia sarà teatro di guerra tra la Repubblica Francese e l'Impero Asburgico. Non armata. Non armata significa che doveva mantenere l'armamento e le truppe di base, ma non poteva aumentare la leva, non poteva aumentare il numero di cannoni, di fucili, sotto controllo, vigilanza degli stessi francesi. Giorgio Baffo era un nobile veneziano del 1700 e questo nobiluomo era famoso per le sue poesie erotiche. Quella che vorrei recitare non è una delle sue poesie erotiche, ma è dedicata alla classe politica veneziana del primo Settecento. Estinguendo se va tanti riconi e cresce sempre più la povertà, le gran teste mancando se ne va, ed è qua non resta se no i cogioni. Se de quei tanti gran politiconi qualche residuo ancora se resta, i cogioni se in tanta quantità chi supera quei pochi che se boni. Non se pensa che all'ossio, al lusso, al gioco e i libri che se studia su a sera, se il masso delle carte o quel del cuoco. Devoto non è più gente da guerra, e se che n'è, questi non ha visto il fuoco. Come puorla durar in sta maniera? La Repubblica di Venezia era uno stato di stampo federale in cui c'erano anche le province lombarde di Bergamo, di Brescia. Era un territorio vasto,
anche il Friuli era uno di questi stati federali, potete notare dalla mappa come ci fosse una massima attenzione alle realtà locali. In realtà i veneziani veri e propri erano quelli del Dogado, cioè la striscia di terra costiera, che andava peraltro fino a Grado, in Friuli. Secondo Samuel Feiner, uno studioso inglese, che ha fatto un'opera poderosa di confronto di tutti i governi dell'umanità, a partire dai Sumeri fino a qualche decennio fa, la Repubblica di Venezia era uno degli stati migliori del mondo. Non per nulla fu imitata sotto l'aspetto federale dagli Stati Uniti d'America e fu anche studiata dagli americani la sua Costituzione. Questo è l'esercito veneziano, la fanteria, vediamo un fante, un ufficiale, un sergente e un granatiere. C'è una diatriba perché ogni volta che si parla della caduta di Venezia e di Napoleone c'è uno che si alza e chiede: ma se i veneziani avessero resistito militarmente a Napoleone, come sarebbe andata a finire? La risposta è sempre quella. Un eco di quella che era la propaganda giacobina del 1700. La risposta è per motivi geopolitici, sì, avrebbero potuto resistere un po', però alla fine Napoleone ha conquistato mezza Europa e quindi fatalità sarebbe caduta. Facciamo un attimo un computo delle forze. Una versione di certo non legata alla propaganda, ma veritiera, è quella proprio del capo dei servizi segreti Jean Andrier, il quale fa un calcolo di quello che potrebbe essere l'esercito veneziano in caso di urgenza, dans un besoin très pressant, e vengono fuori 100.000 soldati. Dal Friuli, che era poco popolato, 20.000. A questi 100.000 bisogna aggiungere 40.000 contadini, che sono quelli citati da Napoleone quando dichiarò guerra a Venezia, dicendo che c'erano 40.000 contadini in armi che odiavano i francesi. Aggiungiamo infine i 10.000 marinai. Facendo un calcolo delle forze in campo, ad esempio, nella battaglia di Rivoli, fra francesi e austriaci, i francesi avevano in campo 23.000 uomini. Da notare l'alto numero di vittime, praticamente 14.000, la metà dei austriaci finirono morti, feriti. Aggiungiamo pochi giorni prima la battaglia di Arcole, in cui altri 7.000 tra morti e feriti austriaci. In tutto fa 21.000. Se noi li mettiamo in fila a distanza di 1 metro, andiamo da qua, da Udine fino alla Villa Manin. Sono esseri umani, non sono dei numeri, sono dei giovani che facevano parte di un esercito in ritirata, poco motivati, che volevano solo tornare dai genitori, dalla fidanzata, dai figli piccoli. C'è chi, come l'avvocato Renzo Fogliata, ha fatto un processo a Napoleone anche per tutti i fatti di ruberie, di eccessi, di soprusi, e alla fine Napoleone è risultato colpevole. Ma lasciamo pure stare tutto quello che Napoleone ha fatto nel nord Italia, non solo nel Veneto, ma a Modena, Stato della Chiesa,
pensiamo solo ad un episodio. Nei Caraibi Napoleone usa i gas per sopraffare, per uccidere i ribelli dei Caraibi. Già questo vale per lui la definizione di criminale di guerra. Naturalmente non tutti erano così arrendevoli e succubi tra i veneziani nei confronti di Napoleone. Esisteva la cosiddetta fazione degli intransigenti, nobili veneziani, che non che fossero dei guerrafondai, che volessero fare guerra l'uno all'altro, semplicemente volevano tutelare, essere pronti ad ogni evenienza. Francesco Pesaro già nel 1794 aveva fatto una proposta accolta dal Senato di arruolare 60.000 uomini. Il Senato aveva accolto, però poi, per una serie di sabotaggi, non era mai stata portata a termine questa richiesta. Sotto l'aspetto navale, diciamo che Venezia aveva, come sempre, una flotta di tutto rispetto. 23 galee sottili, 11 vascelli con 70 cannoni. Certamente erano navi meno moderne e dotate di meno cannoni, anche 20-30 cannoni in meno rispetto a quelle francesi. Però facciamo un distinguo perché nelle battaglie navali conta anche la strategia, conta l'esperienza, conta l'astuzia, tant'è che nella battaglia di Lissa, che fu vinta dagli austriaci con marinai veneziani in pratica che si davano gli ordini veneziani, sorse il detto: uomini di ferro su navi di legno vinsero uomini di legno su navi di ferro. E quindi bisogna tenere conto dell'aspetto dei comandanti, i comandanti veneziani, vediamo qui Pizzamano. Consideriamo anche questo, che il direttorio, cioè il governo francese a Parigi, non aveva assolutamente nessuna intenzione di conquistare militarmente Venezia, quindi molto molto difficilmente avrebbe mandato una flotta, perché tutta la campagna di Napoleone doveva essere solamente un diversivo in Italia per richiamare alcune divisioni austriache dal Reno, cioè in Germania, dove c'era il nucleo vero dello scontro. Del resto Napoleone non aveva una flotta, sappiamo benissimo che Venezia è un'isola. I cannoni di Napoleone avevano una gittata utile di 500 metri, restavano 3,5 km nelle mani della flotta veneziana. E allora, come sono arrivati i francesi a Venezia? Come hanno fatto a mettere piede nell'isola? Sulle navi prestate loro dai veneziani. Napoleone Bonaparte, di origine italiana, perché i suoi antenati venivano dalla Toscana, trasferiti poi in Corsica. È stato fatto addirittura uno studio sulle origini genetiche di Napoleone attraverso lo studio degli aplogruppi dei suoi capelli paragonati con quelli dei suoi discendenti. Dallo studio degli aplogruppi risulta che probabilmente Napoleone ha i suoi più lontani antenati nella zona del Medio Oriente, che potevano essere arabi oppure di origine israeliana. Napoleone sicuramente fu un genio militare, rivoluzionò quella che era l'arte, la strategia della guerra, nel senso che prima c'erano guerre di tipo stazionario, cioè assedi di forti, di città, mentre lui la trasformò in una guerra molto dinamica, con marce forzate che avevano l'obiettivo di separare il nemico e anticiparlo, cioè invece di scontrarsi contro il grosso del nemico,
lo attaccava un gruppetto alla volta, vincendo. Poteva fare questo perché gli austriaci, i ligi, i tedeschi avevano al seguito i carriaggi, i carri con le vivande, mentre invece Napoleone non aveva carri al seguito. E allora come mangiavano tutti questi soldati? Bene, questo esercito mastodontico veniva mantenuto dai contadini veneti che venivano saccheggiati, tutti i loro buoi macellati, le riserve di grano di tutto sparite con questo esercito di cavallette, tant'è che nel Veronese a un certo punto, per sfamare i francesi, i veronesi furono ridotti alla fame. Qui vediamo Napoleone Bonaparte che attraversa il fiume Tagliamento in Friuli. Tra i suoi generali alcuni si distinsero per valore. André Massena, come Napoleone anche lui, per così dire, fortunato audace, perché si sa che la fortuna aiuta gli audaci. Napoleone in quel biennio aveva 26-28 anni, anche i suoi generali erano tutti giovani, e André Massena, inseguendo gli austriaci fino al confine tra Friuli e Austria, a Tarvisio, nell'altipiano di Malborghetto, in un primo scontro con solo metà della sua divisione riuscì a sconfiggere gli austriaci. Avrebbe potuto attendere di riunirsi con il grosso, con le intere forze della sua divisione, invece non diede tempo al nemico e lo attaccò di nuovo, facendolo ritirare, vincendo. E questo comportamento gli valse il fatto di salvare l'Armée d'Italie, perché se lui avesse temporeggiato aspettando il resto della sua divisione, nel frattempo lui non lo sapeva, però tutti gli austriaci sotto il comando dell'arciduca si stavano riunendo per sferrare un attacco e lui rese impossibile questa manovra. Napoleone commise anche degli errori, o perlomeno si trovò in situazioni di debolezza, e questo avvenne quando si era spinto troppo all'interno in Austria, a 150 km da Vienna a Leoben. Le retrovie erano estremamente lontane, chiese rinforzi ai francesi che non arrivarono, e gli austriaci stessi non si rendevano conto della sua situazione critica. Napoleone, se avesse perso una battaglia in quel momento a Leoben, avrebbe vanificato tutte le sue vittorie precedenti. E allora Napoleone, che non solo è un grande generale, ma era un grande diplomatico, un grande politico, passò alla diplomazia, mandò una lettera mielosa all'arciduca, chiese la pace a Leoben, offrendo il Veneto in cambio del Belgio, che era il motivo della guerra. Naturalmente gli austriaci, anche loro peggio dei francesi, con un atto vile, accettarono di sottomettere il Veneto. Nel trattato di Leoben però non era prevista Venezia, che verrà aggiunta dopo, nel trattato successivo di Campoformido. Come dicevamo, Napoleone aveva un grandissimo tempismo nella sua diplomazia, nella sua politica, e pochi giorni dopo il trattato, dopo una serie di tentativi, di trucchi per dare la colpa ai veneziani, vide che i veronesi non abboccavano alle provocazioni e diede direttamente l'ordine di bombardare Verona. I veronesi eroicamente con il popolo e anche con alcune divisioni
combatterono contro sia i giacobini locali, veneti e lombardi, ma alla fine si ritrovarono a dover combattere direttamente con l'esercito francese e furono sopraffatti. Perché i veneziani non mandarono l'esercito, non dichiararono guerra a Napoleone? Perché le spie avevano già avvertito Venezia del trattato di Leoben e quindi i veneziani sapevano benissimo che si sarebbero ritrovati il grosso dell'esercito francese sganciato da quello austriaco con cui aveva fatto pace e quindi tutte le forze erano rivolte contro Venezia. I francesi, sconfitti i veronesi, si comportarono con grande crudeltà. Il reggimento Treviso fu inviato in un campo di concentramento in Francia, il primo campo di concentramento della storia, e pochissimi tornarono. I 50 maggiori ribelli di Verona furono mandati alla Guyana, in un penitenziario, e si disse che gli ebrei avevano favorito i francesi nello scontro. In realtà dobbiamo fare un distinguo, dobbiamo dire innanzitutto che la maggioranza degli ebrei erano in sintonia con Venezia, tant'è che furono loro che con un atto di estrema generosità presero tutti gli ori, gli argenti delle sinagoghe, quelli non immediatamente utilizzati nel culto, e li regalarono a Venezia, un atto spontaneo per aiutare la Repubblica in difficoltà. Di fatto gli ebrei avevano in mano il 60% delle navi veneziane commerciali, erano gli armatori, e quindi non avevano nessun interesse a che Venezia fosse distrutta, impoverita. Certo che c'era comunque una frangia di ebrei che aspirava all'attività politica dalla quale finora erano stati sempre esclusi, come esclusi erano anche i greci, e anche i greci, la comunità minoritaria greca di Venezia era filo francese. E qui vediamo Isabella Teotokio, una greca, moglie di un editore, che a Padova aveva un salotto, erano di moda i salotti, frequentato da tantissimi massoni, e diciamo in questo salotto letterario passò anche un giovanissimo Ugo Foscolo, che vedete nella fotografia, e che ebbe una storia d'amore, lui 17 anni, lei Isabella 34, tramite appunto questi salotti. E a Venezia dobbiamo dire che le donne non potevano nemmeno sedersi nei caffè, nel Settecento era vietato. E allora cosa facevano? Si ritrovavano con gli uomini nei casini, ma casini non nel termine moderno, bensì nel termine della lingua veneziana, e cioè casino vuol dire piccolo appartamento. E questi casini erano luoghi in cui, specialmente di notte, i veneziani si ritrovavano per giocare a carte oppure anche per discutere, per chiacchierare. Molti di questi casini, c'erano tantissimi, riunivano anche letterati, quindi si andava dai casini propriamente bordelli, postriboli con prostitute, a dei casini in cui, come quello di Giustina Renier, potevano accedere soltanto figure illustri della letteratura, dell'arte, della politica e del governo. La massoneria ebbe un ruolo di primo piano, un ruolo determinante nella caduta della Repubblica di Venezia, in quanto
quel numero piccolo però attivissimo di filofrancesi erano tutti massoni. Qui vedete Cagliostro con la giacca rosa, a scanso di equivoci il rosa era un colore maschile nel Settecento, e Cagliostro fu incontrato dal capo della fazione dei novatori, cioè di quelli simpatizzanti per la Francia, e si chiamava Francesco Battaglia. Francesco Battaglia, quando la loggia della Fidelité venne chiusa, poi lui stesso la riaprì, quindi era un massone di un ruolo importante. Ed eccoci al governo della Serenissima. Il potere sovrano competeva in modo illimitato solamente al Maggior Consiglio, che era costituito da nobili di età maggiore di 20 anni in numero di 600. Quindi il governo veneziano esercitava un potere cosiddetto a rete, come internet, la rete, e a differenza dei governi a piramide, in cui all'apice della piramide c'è un re, aveva una possibilità maggiore di sopravvivenza, perché in un sistema a vertice, se viene decapitato il vertice, in pratica se si uccide il re finisce il governo. Invece se si elimina un certo numero di nobili del Maggior Consiglio, 10 o 100, rimangono gli altri 500. Quindi un governo a rete, che ha dei grossi vantaggi. Peraltro il doge invece non aveva un reale potere, era solo una figura rappresentativa, simbolica, non poteva nemmeno leggere le lettere a lui indirizzate, non poteva ricevere chi voleva lui ed era controllato dai savi. Il collegio dei savi, che però a un certo punto, nei frangenti di questi ultimi 2 anni di vita della Repubblica, deviò e invece di controllare il doge lo manipolò, gli diede un potere esagerato. Quello che fece il collegio dei savi fu approfittare del punto debole che aveva questo sistema perfetto del governo veneziano. I savi, che erano una specie di consiglio dei ministri della Repubblica, infatti erano deputati all'analisi preventiva dei lavori da presentare al Senato. E allora una magistratura deviata come quella dei savi cosa fece? Fece a meno di presentare al Senato tutte le cose che riguardavano Napoleone per favorirlo. Assunsero un potere dittatoriale in quanto riuscirono ad aggirare il potere sovrano del Maggior Consiglio. Lo fecero anche attraverso le cosiddette comunicate non lette, e cioè messaggi che arrivavano dalle spie, dai consiglieri, anche importanti, come quella comunicata che diceva: attenzione, Napoleone sta per conquistare Verona, è sua volontà attaccarla militarmente. Ebbene, questa comunicazione venne presa, messa nel cassetto e non comunicata al Senato, ma era un'importanza vitale, perché caduta Verona sarebbe caduto tutto l'entroterra. Ebbene, io mi baso non sulla storia posteriore, ma mi baso su quello che hanno detto i testimoni oculari, quelli che hanno vissuto sulla loro pelle la caduta della Serenissima. E cioè mi riferisco non solo all'abate Tentori, che ha scritto un libro in cui nei dettagli viene fuori questa congiura, questo colpo di Stato, ma anche dalle dichiarazioni di alcuni rappresentanti della fazione degli intransigenti, dalle comunicazioni
agli inquisitori di Stato, che erano quelli deputati al segreto di Stato, e anche da parte di diplomatici imparziali come Francesco Malineri, ministro del re di Sardegna, il quale dice: attenzione, i savi si sono adunati in consulta nera e hanno deciso loro, invece del maggior consiglio, di sacrificare la Repubblica. Ma questa consulta nera, in cui erano tutti vestiti di nero, i savi, in cui era presente anche il doge, era un'istituzione totalmente anticostituzionale, illegale. Tra i savi, che erano quasi tutti massoni, quelli che parteciparono al golpe, c'era ad esempio Alvise Pisani, il quale frequentava un covo di democratici a Venezia. Ebbene, questi covi erano un paio a Venezia, 200 persone, un numero insignificante rispetto a una popolazione di 140.000 abitanti. I borghesi in questo golpe non ebbero un ruolo determinante fino a che questi nobili golpisti veneziani si accorsero che erano dei nobili che facevano un golpe democratico e tirarono dentro alcuni borghesi negli ultimi atti della caduta, giusto per equilibrare e dare spazio alla borghesia. Tutti danno la colpa a Napoleone della caduta della Repubblica di Venezia, soprattutto i venetisti odiano Napoleone, però per quanto fosse un criminale, l'abbiamo accertato, non fu lui la causa diretta della caduta di Venezia. Non ci fu uno scontro militare tra francesi e veneziani quando Venezia cadde. Usando terminologia massonica, possiamo dire che il grande architetto della caduta di Venezia è un illustre sconosciuto. Tutti conoscono Napoleone, nessuno conosce Francesco Battaglia, che era il leader dei innovatori onnipresente. Lui era sempre dappertutto. Quando si trattava di sabotare, a Verona come provveditore fuggì. Quando si trattava di dare fucili ai francesi, quando si trattava di essere nei salotti, e soprattutto fu attore determinante negli ultimi momenti di vita della Repubblica di Venezia. Francesco Battaglia. Nel mio libro I Veneti in Friuli dall'antichità alla Serenissima, che è un libro con tante immagini a colori, con mappe, avrei voluto mettere almeno un'immagine, un dipinto originale di Francesco Battaglia, ma non l'ho trovato. L'ho cercato ovunque, nei musei, io sapevo che esisteva perché era nello studio di Giustina Renier, nelle procuratie vecchie, però poi fu lo stabile acquistato dalle Generali. Ho chiesto alla Generali, non si trova questo ritratto, non c'è nessuna immagine che io sappia che ritrae Francesco Battaglia. Lodovico Manin, giustamente ritenuto come uno dei principali responsabili della caduta della Repubblica di Venezia. Una figura complessa, controversa, il popolino lo aveva soprannominato Signor Spavento. Era vittima della manipolazione di questi savi, era ossessionato dal fatto che uno scontro militare sarebbe stato infausto e lui stesso partecipò a un golpe. Situazione paradossale, surreale, un golpe ideato per far cadere lui stesso. Ma io non conosco in tutta la storia del mondo
un leader che partecipa a un golpe per destituire se stesso. E perché lo fece? L'ha detto, non è un mistero, per salvare le vite e le proprietà. Perché lui aveva la concezione che le considerazioni economiche vanno poste al di sopra di tutto. E di fatto lui salvò soprattutto la sua vita e la sua proprietà. Questa è la proposta che gli fece al Maggior Consiglio per il cambio di governo da repubblica aristocratica, simile alla repubblica aristocratica greca, perché diciamolo chiaramente, la democrazia non è nata in Grecia, è nata a Parigi con la rivoluzione francese. Quindi cambio di governo da repubblica aristocratica in governo democratico filo-francese. Questa è la sua parte, il documento della proposta che io ho toccato con mano, perché è il documento originale scritto di suo pugno da Lodovico Manin, che è reperibile nella biblioteca Ioppi di Udine nella sezione manoscritti. E veniamo al terribile giorno, il 12 maggio del 1797, ultima riunione del Maggior Consiglio. Io vorrei che si smettesse di usare questo termine abominevole di abdicazione del Maggior Consiglio, perché un'abdicazione è un atto volontario e libero, ma non fu né volontario né libero, fu l'ultimo atto illegale di una serie di atti illegali, di un golpe. In questa votazione non c'era il numero legale dei votanti, non fu né eletto né ballottato e fu incusso grave timore ai partecipanti con la falsa notizia di una rivolta di 16.000 uomini che stavano per attaccare il Palazzo Ducale e si udirono degli spari che spaventarono i votanti. Ma attenzione, quegli spari erano gli schiavoni, i soldati che avevano ricevuto ordine di andarsene da Venezia e salutavano la città per l'ultima volta. In un colpo di Stato non è necessaria un'azione violenta, diretta, è sufficiente la minaccia per far sì che si tratti di colpo di Stato. Noi ci aspettiamo che alla notizia del cambio di governo il popolo veneziano, che era assiepato fuori del Palazzo Ducale, non capiva cosa stava succedendo. Noi ci immaginiamo che avrebbero cominciato a fare festa, a ballare, cantare. Finalmente si erano liberati dei nobili, degli oppressori, di quelli che per secoli, con l'avarizia, con l'arroganza, li avevano sfruttati, maltrattati. E invece no. I veneziani erano furiosi, andarono a cercare i palazzi di quelli che conoscevano come caporioni filo-francesi e li bruciarono, li saccheggiarono uno per uno. Andarono dove c'era il sarto che faceva le uniformi ai francesi e gli distrussero la sartoria, spaccarono la vetrina del tipografo che aveva l'albero della libertà esposto. Ci volle un cannone a mitraglia sul ponte di Rialto per ordine del massone Bernardino Renier, in cui morirono 7 e molti furono feriti. Ci volle l'ordine firmato dall'ex doge Lodovico Manin che chiunque fosse stato trovato con armi in pugno o con il frutto del saccheggio era passibile di fucilazione. Quello stesso Lodovico Manin che dopo qualche anno giurerà fedeltà agli austriaci. Ecco, il governo provvisorio
democratico filo-francese. Noi vediamo in questa immagine satirica i pantaloni era il soprannome dei veneziani. Vediamo che prendono in giro Francesco Pesaro perché successe che quando fu annunciato al Senato che il giorno seguente il Doge avrebbe presentato la sua proposta di cambio di governo, Francesco Pesaro si mise a piangere e disse: io per la mia patria non posso fare più nulla. Ebbene, il governo filo-francese fu breve, ma furono tanti i danni che fece, si dice. Tra questo governo e poi, dopo il trattato di Campo Formido e le successive dominazioni straniere, perché si alternarono francesi, austriaci, poi di nuovo i francesi, poi di nuovo gli austriaci, poi i piemontesi. Ebbene, in questi frangenti quello che i francesi portarono via, o diciamolo chiaramente, rubarono a Venezia, le ingenti indennità in denaro, in zecchini d'oro, tutto quello che portarono via, le chiese distrutte, i palazzi distrutti, addirittura i sequestri di persona per avere denaro in cambio, eccetera. Io dovrei parlare almeno per un'altra mezz'ora e trovate in dettaglio tutto ciò nel mio libro I Veneti in Friuli, dall'antichità alla Serenissima. I veneziani, quando vedevano l'albero della libertà piantato in piazza San Marco, non capivano tanto bene, perché vedevano un beretto, ma la testa dov'era? Di chi era quel beretto lì? Vedevano un albero senza foglie. E allora il pasquino veneziano, cioè l'anonimo veneziano, metteva le sue poesie di nascosto, di notte, perché tutti le leggessero all'indomani. Arbaro senza vesta, bareta senza testa, libertà che non resta, quattro mincioni che fa festa. E arriviamo all'episodio del trattato di Campo Formido. In quel periodo Napoleone era nervosissimo, assolutamente teso, sapeva che rischiava la ghigliottina andando contro il volere del direttorio, e lui era un istrione, spaccava i vasi, come vediamo qui a Udine, nel palazzo dove si riunì con la delegazione austriaca, spaccò un vaso, ma lui aveva queste doti di grande istrione, perché anche con i veneziani recitava la parte dello strafottente, dello spavaldo, in realtà temendo che i veneziani entrassero anche loro nel conflitto. Aveva capito che i veneziani avevano paura, quindi recitava la parte di superiorità. Nel trattato di Campo Formido, ciò che Napoleone vendette all'Austria, quindi non solo il territorio di Venezia, come era nel trattato, nei patti di Leoben, ma anche Venezia, aggiungendolo per alzare la posta, quello che cedette Napoleone, come fosse appunto sua proprietà privata, lui era un generale, non poteva fare questo. Non era l'Ancien Régime, era un governo a sua immagine e somiglianza, un governo fatto dai veneziani democratici e quindi tradì i veneziani democratici. Qui c'è la diatriba, altra diatriba, su dove sia stato firmato il trattato, a Campo Formido oppure nella Villa Manin. È una diatriba futile se commisurata a quello che fu la tragedia immane che toccò a tante generazioni di veneti. La risposta a questa diatriba comunque a me sembra immediata. Noi andiamo a vedere nel trattato di Campo Formido chi ha firmato per primo, il marchese del Gallo, napoletano che agì per la diplomazia
austriaca, ebbene lui lo dice in modo inequivocabile che ci furono vari incontri preliminari in varie sedi, però si ritrovarono a Campoformido giusto per firmare e lì a Campoformido fu fatta la riconciliazione. Questo è l'aspetto dell'Europa, cioè dell'Italia, prima di Campoformido e dopo Campoformido, quindi un confine instabile che porterà poi alla prima guerra mondiale, sanguinosa. Tra i delusi, amaramente delusi del trattato di Campoformido, ritroviamo il Foscolo, quello che nella municipalità provvisoria faceva lo scrivano e registrava tutte le sedute del governo democratico. Ebbene, Ugo Foscolo ebbe a scrivere: il sacrificio della patria è consumato, tutto è perduto e la vita, seppure ne verrà concessa, non ci resterà che per piangere le nostre sciagure e le nostre infamie. Una volta che si seppe del trattato di Campoformido, alcuni rappresentanti della municipalità provvisoria si precipitarono a Milano da Napoleone Bonaparte. Tra questi c'era Andrea Spada. Andrea Spada era un borghese, un avanzo di galera, che tuttavia voleva essere ligio alla legalità e andò da Napoleone e gli disse: ma guarda, noi adesso saremo pronti a combattere contro gli austriaci perché non li vogliamo. E lui, Napoleone, li ha presi in giro, ha detto: ah, questa è un'ipotesi risibile. Allora Andrea Spada gli dice: ma noi abbiamo votato e siamo contrari noi abbiamo votato ufficialmente come municipalità e noi siamo contrari in maggioranza, noi non vogliamo l'Austria. E Napoleone ha risposto: quella votazione non vale niente. E allora Andrea Spada l'ha guardato in faccia e gli ha detto: ah sì? Allora, visto come sono andate le cose con la democrazia francese, io sono sicuro che tutti i veneziani, in modo unanime, se interpellati, vorranno tornare alla Repubblica Veneta.